Rosalba D'Ivona Da cuore a cuore Pagina 19 Nell'oscurità del mio rifugio Pese il silenzio Più di un macigno Con occhi chiusi Osservo il cielo infinito Della mia anima Rapita da pensieri Vedo stelle mai viste prima Brillare tra essi Attraverso tempeste violente Cerco la via Che già conosco Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti